GENETIC DI ENEA E continuiamo il gameplay di Batman Arkham Origins Quindi ora dovremmo praticamente andare alla banca Io sono già praticamente andato già sul posto Dalla stazione di polizia mi sono già recato qui Ok, allora Dovremmo essere vicini alla banca se non sbaglio Aspetti Da che parte dovrebbe esserci l'entrata Non so da che parte si entra Vediamo un po' Ok dovrebbe essere qua Eccoci Esplosivo Andiamo di esplosivo Mica botta Questo si chiama Entrare in modo silente Ok apriamo Poi magari non lo so ragazzi Pensavo magari di fare Un video a parte con le missioni secondare In modo Così la vedete lì Ditemi un po' Cosa ne pensate No, non sto neanche lì a farle Ma che cazzo è Ah il disturbatore Porca miseria Sì che ci ho fatto caso Eccolo Ora Adesso si che posso Vediamo che passo del cavolo Apriti Sesamo Cioè ma dai Fantasia Che cazzo Oh Oh Oddio Emo Corpi ovunque Forse giocare ancora nella camera blindata Meglio essere prudenti Ok qua Non la vedo molto bene Vediamo qua Sono tutti morti Ok cazzo Ma qua sta succedendo qualcosa di più sinistro Guarda questo Tutto bene? Ti vedo un po' Quadrato Cos'è che c'hai? Ciupa ciupa Ah questa è bloccata Maledizione Ah però aspetta Aspettate Aspettate Ho trovato Forse Un Passaggio Di sopra Eh sì Buonanotte Oh E noi passiamo da qua Eccoci Cazzo Cazzo Ma Oh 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 Guardate un po' Così ammazzo due Cioè Stordisco due nemici Un cazzo Cazzo però Vabbè io vado Credevi di entrare così nella mia banca? Roman Sono qui per Joker Joker? Ma hai sentito nominare? Tu che dici bambola? Conosci Joker? Chi? Subriaca E tu caro? Il nome Joker ti dice qualcosa? Figlio di potana Credi davvero di potermi derubare Per farla franca? Sei un uomo morto Marto Perché non stai al gioco? Cavolo Sei fuori Per favore Ok Ok Ciao Sei sempre stato tu Hai assunto gli assassini Hai diretto l'intera operazione di Sionis Tecnicamente adesso è la mia operazione Dico bene ragazzi Adesso ahimè Lasciala andare Come sarebbe semplice la vita Se tu fossi tutto ciò che voglio No no Non sei che un piccolo diversino Uno nulla rispetto a quello che ho nel cilindro Tieni Ridi alla nuvia Senti questo Ricorda il suono di otto piccole regne Porca bestia Oh Cristo È morta Ma va Ma è morta contenta È morta felice Oh cazzo Qualcosa disturba il mio segnale Ah bastardo Sì Oh adesso faccio un bel bordello Oh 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 Tutti indossano la massa Non ci sarebbe un corpo Non ce n'era nessuno Tanto che so bene È impossibile Il modo di sconcidere E prendo ancora Wow Wow Joker sa che sono sopravvissuto all'esplosione Devo sbrigarmi prima che uccida Sionis O qualcuno Certo Certo Sionis Dove può mai andare Guarda dove mai Forse non è perito Cia cia Eh sì sì Povera signora Non è qui Se lo trovo ti tiro un pugno dritto in patto Dai Vieni Opa E via Comandante supremo Un ordine semplice per voi Nessuno deve uscire lì O da quella banca Eccolo lì che Ondeggia come un salamento Ehi Di qua ce n'è uno appeso a testa in giù Ma dai La testa in giù L'ha appeso come un salame Eh sì Eccolo lì Sto cercando Il bastardo Ah eccolo lì E quello il bastardo Almeno quello lì respira ancora Avete visto? Ecco cosa succede a chi è troppo debo Sta usando il soffitto Dividiamoci Beh io gli ho fatto fuori intanto le armi Almeno alcune Cazzo cazzo Bezzi di merda Non stanno mai da soli i bastardi Vediamo se riesco a prendere quello Oh bastardo Aspetta aspetta Devo prendere quello lì Ecco adesso è lì da solo Non so se riesco Eh non lo so eh Facciamo così Bastardo Beh Raggiù E' proprio laggiù Che vi siete No Ehi Non fa di aiuto Ci sta attaccando dall'altro Perciò riportiamolo a terra No il mio gargoi Bastardo Ma sei uno stronzo eh Bastardo Sei ancora lassù Sei un bastardo No veramente No veramente Eh avvicinati Sto bastardo E' distrutto E' distrutto il gargoi Dai vieni più vicino Che ti faccio saltare la testa Au Vedete un po' che succede Uno in meno A dominimi le palle Quanti sono Due Tre Quanti sono Uno Due Tre Cazzo Sono tanti eh Oh amico ciao Di qua Eh vado di qua Beh sono due Io direi di Bastardo Dove sta andando Joker Quello è matto Un quarto degli uomini di maschera nera si rifiutava di obietirgli e lui li ha uccisi Se non vuoi fare la stessa fine Parla Ha detto qualcosa riguardo All'acciaieria L'acciaieria Sionis Ora è l'acciaieria di Joker Non riuscirai mai a entrarci Non ho chiesto il tuo parere Alfred Trova le planimetrie dell'acciaieria Sionis Industries Joker ci ha portato Sionis e lo ucciderà Se non arrivo prima io Questo Joker sembra pericoloso Ha preso il controllo delle operazioni di maschera nera massacrando chi si opponeva È stato lui ad assumere gli assassini E deve essere stato lui a ordinare l'attentato al commissariato Oh cielo Non può lasciare che sia la polizia a occuparsi di questa faccenda? Nemmeno per sogno È mio È mio Ok bisogna indagare all'acciaieria Quindi io direi che Aspettate un attimo che prima di andare voglio andare a vedere Scusi signora Non la vedo bene Però è morto felice no? Sorride Guardate come sorride È morto felice Ok Poveraccio Sfiga Vabbè io adesso indago sulla Acciaieria Acciaieria Sionis Merda Ma vi faccio secchi tutti Bastardi Chiamiamo il rinforzo Sfumogene Eh cosa vuoi Cosa vuoi Cosa vuoi E dalla parte sbagliata della legge Ma è vero Siete voi che mi state intralciando il lavoro Nonostico Ma che cavolo vuoi Ma dai Sono con voi pezzi di merda Mi state soltanto rallentando Mi state rallentando Quanta volta Quanta volta te devo spaccare la faccola Eh ti so di merda Allora Ma che palle Ma come ti permetti Come ti permetti Che cosa è Allora Allora Ok ragazzi Ok ragazzi Questo Gameplay Può finire qua E niente Vi aspetto ai prossimi gameplay Ciao a tutti da GeneticDNA Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti